Tu porti pandori e cibo scondito fin sulle porte della mia Avellino. Mi dici che a Natale dobbiamo mangiare tortellini e zampone. Offendi la parmigiana di mia moglie, dicendo che è troppo pesante. Ma è vero? Cucinare con lo sotto una partiglia? Pazzia. A da su lo cresce la panza!